Cari ragazzuoli, per supportarmi su Fortnite basterà andare nell'item shop, cliccare su questo rettangolino su Porton Creator e inserire semplicemente il mio nome, ovvero Cratomis. Accettare e vedrete appunto il mio nome qui in alto a destra. Inoltre vi volevo anche ricordare che dall'8 febbraio fino al 22, inserendo il mio codice su Porton Creator, avrete accesso a una nuovissima skin e anche una mimetica per le armi, in modo completamente gratuito. Quindi vi basterà semplicemente inserire il mio nome sul supporto a un creator. Detto questo ragazzi, vi auguro una buona visione. Ah ragazzuoli, quasi me ne dimenticavo. Non dimenticate di seguirmi su mio profilo Instagram. Fidatevi, non ve ne pentirete. Link in descrizione. Ho uno scudino. Eh vabbè, mi sparo uno scudone perché non c'è qualcuno. Vabbè. Così mi puscia bene. Mi chiamo la riduzione della vita. Un po' singolo, dico la cappagnola. Uno scudino e cinque band. Easy. Ho trovato tre smg grigia. Nice. Ah, tre scudine. I'm coming to you. Questa era la pump, scar, smg blu, band. Nice. No, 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 no. Stop, no. Toch tap. Treffini, treffini, cani. Lasciati. Yes. No, ne avevo trovati cinque, ehm, sei La porta però non voglio sparare Aspetta fu c'è qualcuno qua da me Arrivo da te, ma anche qui da me, arrivo comunque da te No Buon hit con l'american Ci sono, ci stanno, è vero Smart Adesso ho incazzato con l'american, non l'hai sentito, si? Tieni, c'è la mini No, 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 ho di meglio Ho il bar, c'è il bar, stai attento L'altro io Siete blu What? Questi lavoravano nell'LS Nella GL Questi sono la GLS Paddano Ho fatto malissimo, ho fatto veramente male Ho fatto malissimo, ho fatto veramente male La pusha a uno Ho fatto male Touch a fucking more È la B90 Ma in e3 No, ho l'SMG blu No, c'è il blu No, c'è il blu Lasciami, lasciami inno skin Lasciami inno skin Dai Dai Voglio pulizzarlo Utente pulizzato su Session Notizia Ho bilato bene Nooo, ha messo le, ha messo le Povero Povero Potente pulizzato Tu e qui stiamo portando i shield Eh, sì Te li do Oh, finì via Stanno sopra, stanno sopra i barret Esatto, ho 46 blu Ho fatto malissimo, ho fatto tipo Alla Stavo a mando No, l'Hanfa Mi ha fatto Gani blu Prima a terra Si è ha debilizzato Ok, arrivano altri Down no 45 GG 120 Mi sono divertito troppo Barca, te lo giuro Fuck man Vieni qua, metto il campfire Ok, abbiamo 20 kill Più o meno 19 Se arriviamo a 30 Potrebbe essere da canale Ne mancano 14 Possiamo far 4 possono morire Vai Non abbiamo più l'aereo Eh, no, è vivo ancora Lo sento La mia minica è pronta Eccoli con le sue cipiti Di ciò proprio di nuovo 30 Voglio Ma io l'avevo it out, però è morto lo stesso Vabbè, this game is good Mo si rompe Ho provato a ruotare l'aereo, ma si rompe Ha esattamente 10 HP, vai Mark Mark Vabbè, ma che cazzo ce ne fa Ho 4 jump No, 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 ce ne ci... Oh, c'è uno che vola lì Ma è lontanissimo Perché non lo vedo manco più in visuale Vabbè, metti pad su pad Esatto, vedi qui Ah, sì, se siamo il ghiaccio Possiamo salire velocemente Secondo quale fisica non si sa Ma lo sento qui vicino però il pad Ma È bugato il rumore Sì, è bugato Lo sento qua io Ma Basta guardare in cielo Hanno sparato Ho visto sparare da nord Sbaglio Ah, sì, sì, stanno billando il viking Metto un aggiunto Ah, li vedo, sì, li vedo Stanno guardando Allora, fai la scala Insomma, non è molto sicuro Ti dovrebbe mettere in automatico Ti dovrebbe mettere in automatico Io ho fatto... Io ho fatto... 48 più 24 e 2 No, no Guardati 24 bianco, 24 bianco 24 bianco, 24 bianco di nuovo Morto Vai lato, la seriamola Metto la jump perché la volevo andare a rassare Ah, lo vedo quella terra Si sta andando da lui Ce ne sono due solo a fin via Però facciamo prima questi soldi Morti? Sono sopra, ti guardano? Ricarico al barret e provo a... A carico, what? No, non ci guardano Sparano ad altri Non approfittiamo né saliamoci Chi è stato? È loro No Che si stanno fatto a cadere loro Non ci guardano Arrivo parco Parco di morio Ok, si muore Parco Che era lui comunque Si chiamava il baby wall Sto aspettando Che da mi alzo Vi devo fare una di quelle cose Incredibile Marco di morio Ragazzi mi diverto troppo Quella mini Che non ce la posso fare Stato anche da dietro Siamo da questo Questa è la contraria Ha metto i quelli di sotto Prima i quelli della montagna Non è che crede di andare Lato è lato Io ho killato l'amico No, l'avevo la serata È white Ammazzano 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 E dov'è l'amico? Buildami, buildami, buildami Se no mi finiscono Metti metallo se ce l'hai Dietro di te A sud Vai, fai da 31 Ok, vieni a restarmi Ai 20 secondi Io me la sto pariando Perché sto morendo Per usare la minigana Te ne rendi conto, vero? Ma non resiste È troppo divertente Dai Vieni che ci sono band I shield li ho Mi hanno fatto 30 kill Eh, 30 ne volevo io Vabbè 32 però is better Come 30 Vabbè certo Le avevo io shieldona Ti ho le band? Beh, se le hai sì Ma pure sopra c'è un altro shieldone Se li vuoi portare Non so Anzi, li porto io Porto gli shield Vabbè che è l'ultimo fight Vabbè di Dove prendermi di nuovo alla capora L'orazzone Non lo voglio Prima di scopare Eccoli No, l'altro lasciamo La rio Ok, l'ultimo No, no Questo è morto Dubito Era uno skin Che camminava Ah Eh, le fortine Forse è la 330 Sì, a lui Lì dentro Sta buildando Lo vedi? Ok Minigun time Barca Let's go Vabbè Lui più builda Più i Tiroi Guarda che bro Che è la minigun Adesso La fa malissima Ma in squadre Se tu non scherzi Cioè Senza scherzare In scream In squadre E te la porti Laser Cioè Ma veramente Utilissimo Infatti L'hanno nerfata Però comunque E' un 300 colpi L'hanno nerfata arriva arriva siiii timing perfetto easy boy easy babe ma che c'ho cosa ho fatto si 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 quello continuavo col foglio imbano a costruire ciao youtube buonasera buongiorno quando avete il video non lo so ma no la minican è fortissima cacchio poi ho regolato rombetta capito c'è proprio pop